Dove stai? Dove stai? Dove stai? Dove stai? Dove stai? A parte della faccia è riuscita, c'è bambino Forza E cosa succede? Raffa violento Raffa violento Raffa violento Merda RIC 22 secondi 31 Nuovo libero RIC Enrico RWD 23 secondi 85 Paolo 23 secondi 01 Meno RWD 25 secondi 60 L'olto RWD 31 secondi 77 Enrico RWD 22 secondi 98 Nuovo leader Enrico RWD RIC 24 secondi 58 Paolo 24 secondi 97 Meno RWD 24 secondi 65 Enrico RWD 22 secondi 05 RIC 22 secondi 69 Paolo 22 secondi 32 L'olto RWD 30 secondi 63 Meno RWD 25 secondi 59 Enrico RWD 20 secondi 58 RIC 22 secondi 02 Paolo Paolo 21 secondi 38 Meno RWD 21 secondi 70 Meno RWD 27 secondi 85 Enrico RWD 20 secondi 54 RIC 22 secondi 27 Paolo 21 secondi 96 Enrico Enrico RWD 21 secondi 73 Meno RWD 28 secondi 01 RIC 22 secondi 77 Paolo 25 secondi 02 Meno RWD 22 secondi 73 Meno RWD 23 secondi 33 Meno RWD 23 secondi 33 Meno RWD 23 secondi 33 Meno RWD 26 secondi 76 Meno RWD 23 secondi 78 Meno RWD 24 secondi 78 Meno RWD Meno RWD 23 secondi 54 Meno RWD 23 secondi 54 Meno RWD di Meno RWD 25 secondi 54 Meno RWD 26 secondi 95 27 secondi 92 Meno RWD Meno RWD 27 secondi 92 Paolo, 26 secondi, 66 secondi, RIC, 25 secondi, 39 secondi, 5 minuti di costa, primo posto emeco RWT, seguito da Paolo, poi da RIC, meno RWT, 29 secondi, 89 secondi, Paolo, 22 secondi, 66 secondi, RIC, RWT, 27 secondi, 47 secondi, merda, carambola, Paolo, 25 secondi, 68 secondi, RIC, 39 secondi, 82 secondi, 60 secondi, 111 secondi, 87, Paolo, 22 secondi, 73, emeco RWT, 21 secondi, 26, meno RWT, 23 secondi, 83, il tempo è scaduto, terminati l'ultimo giro, Giorgio RWT, 31 secondi, 07, Giorgio RWT, terminata, Giorgio RWT, 32 secondi, 63, Paolo, terminata, Enrico RWT, guarda che cazzo mi danni, mi fa, Giorgio RWT, giudia la gara, bellissima, Giorgio RWT, giudia la gara, bellissima, Giorgio RWT, giudia la gara, bellissima,